il viola per il farfallino come ti chiami te federica federica si sta scendo dei colori proprio bellissimi il principe papero di maglia vittoria lo vuole dare il capello l'arrivato sulla cacatissimi sogni quindi stai per finire si in un po' che è chiaro di un po' No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, no, no.